volete che vi parli dell'amore cosa posso io sapere dell'amore sono secoli e secoli di questa sofferenza in questo lugubre castello gelato ghiacciato nell'esistenza perseveranza di buio mesto mestizia perdurante l'amore non mi appartiene non so dell'esistenza di questo sentimento più unico che raro voi ne parlate gli esseri umani per me tutto poca cosa non esiste non riesco minimamente a capire quella che è la situazione che in questo momento voi vivete io non vi posso parlare assolutamente dell'amore perché non conosco niente di tutto ciò soltanto che tutte le notti non riposo sono notti lunghe lunghissime perduranti di pensieri far regginosi ossessivi e corrosivi quindi onestamente poco cosa posso poco innanzi a voi non chiedetemi di essere parte integrante dell'ineluttabile sofferenza infinita ciao